Vediamo intanto che cosa è arrivato anche questa settimana, vediamoli gli imitatori del web Si fa così, rossetto e cioccolato, che non mangiarli sarebbe un peccato Mi ha corrotto quello specchio, quello lì non sono io, sono sparite le mie ali, quel collare non è mio You go back to her and I go back to Let's marvel as night for a moon dance with the stars up above in your eyes Vivo nell'anima del mondo, perso nel vivere profondo Non amarmi perché vivo all'ombra, non amarmi per cambiare il mondo, tanto il mondo Perché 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 io le piacevo